tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Dunque oggi scopriamo che il Papa, da idolo del politicamente corretto globale, si è tramutato in una sorta di alter ego di Vannacci. Sì, perché sapete che storicamente Papa Francesco è stato esaltato, interpretato, strumentalmente equivocato come una sorta di avanguardia, diciamo del pensiero unico dominante, che di cristiano a poco aveva appunto molto di politicamente corretto, di antioccidentale, espressamente di woke. Sì, perché via via Papa Francesco è stato lodato dal mainstream come una sorta di apostolo gretino, quando ha posto al centro delle sue riflessioni il tema del creato, della preservazione del creato, che non è l'ecologia o tantomeno l'ecologismo ideologico dei fanatici di ultima generazione, ma invece con esso veniva sovrapposto perché faceva comodo, e quindi era il Papa ambientalista, no? Il Papa come sodale di Greta. Dopodiché il Papa è stato lodato a coro politicamente corretto unificato come, diciamo, anti-americano, fustigatore del capitalismo e della religione del profitto, tutte le volte che ha da un lato riflettuto sui guasti antropologici del capitalismo, e questa non è una novità, era un filone che c'era anche in Wojtyla, per esempio, che certo non era accusabile di simpatie comuniste, come è noto, quindi è un filone della riflessione cristiana e cattolica. Dall'altro si è lasciato anche andare viceversa, diciamo, pesanti semplificazioni sull'America, sullo stile di vita occidentale, e lì era proprio l'idolo, lì era proprio una sorta di rivoluzionario, un teologo della liberazione, per dirla alla sudamericana. E poi il Papa è stato l'idolo di tutti gli immigrazionisti nostrani. La sua Fratelli Tutti è stata volta con semplificazione oscena e strumentale, no? In un inno all'immigrazione incontrollata, è stato, come dire, sventolato come nemico del sovranismo internazionale, il Papa anti-Trump, il Papa pro-migranti tout court. Erano tutte bieche semplificazioni ideologiche ottenute, diciamo, applicando il bigino del politicamente corretto all'esperienza teologica, intellettuale, politica in senso lato del papato di Francesco. Poi però arriva una battuta e il Papa diventa una sorta di alter ego di Vannacci, probabilmente gli stessi che fino al giorno prima lo lodavano come santino progressista, oggi veramente lo collocano a destra di Vannacci. Sapete ormai tutti, perché è in rete sui giornali di oggi, la battuta sfuggita, che sarebbe sfuggita a un incontro a porte chiuse coi cardinali, che ha riportato a onor del vero, lo diciamo per rispetto ai lavori dei colleghi, per prima Dago Spia, che poi ha ripreso Repubblica e ruota tutti i giornaloni fingendo che Dago Spia non l'avesse mai data. Comunque la battuta era che c'è troppa frociaggine nella Chiesa, riferisco virgolette ipotetiche di Papa Francesco, non accettate gay nei seminari perché c'è già troppa frociaggine nella Chiesa. E oggi ragazzi, oggi uno stillicidio, il Papa senza filtro, Gramellini sul Corriere, la gaffa omofoba del Papa sui preti gay è la fotonotizia di Repubblica, ma il meglio lo dà la Stampa, che è un po' l'organo, diciamo, no, del cretinismo, non gretinismo, in questo caso non c'è gioco, del cretinismo politicamente corretto, per cui fa una passante sullo scivolone del Papa. C'è il teologo, come dire, famoso ormai per dare sponda a qualunque causa progressista, Vito Mancuso, che dice stavolta deve chiedere scusa e dice che Papa Francesco ha un lato oscuro. E per carità, ne prendiamo atto, ma insomma Mancuso avrebbe potuto sviscerare questo lato oscuro anche in precedenza, no? Non di fronte a una battuta riferita come indiscrezione. Invece oggi scopriamo che Papa Francesco è una sorta di reazionario che ha un lato oscuro, ma il massimo è il commento di Massimiliano Pananari,
intitolato, è uscito, è ripreso in prima sulla Stampa, non sto scherzando, Se Bergoglio cade sul vannaccismo. Il vannaccismo ormai è un'ossessione per lor signore, l'ultimo feticcio intellettuale creato dal mainstream per dare un francobollo di impresentabilità. È una categoria che li assilla, li ossessiona, non esiste il vannaccismo, non esiste come lo intendono loro. Tra l'altro chiunque abbia sentito parlare o abbia letto davvero le tesi di Vannacci sa che il vannaccismo non è questa diciamo onda nera terribile che agitano loro, ma loro non solo la agitano, ma da oggi ci arruolano anche Papa Francesco. Ragazzi, siamo nel campo della psicanalisi, non più dell'analisi, tantomeno dell'analisi politica. Oggi scopriamo che il loro idolo, il Papa di sinistra, il Papa anticapitalista, il Papa ambientalista, era un sodale di Vannacci. È questo, come dire, il paese in cui viviamo, il circo mediatico che ci è toccato in sorte. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18. Tra un manifesto e lo specchio